Oggi giorno il valore dell'amicizia si va quasi perdendo purtroppo, ma per noi che siamo di altri tempi l'amicizia è diversa dalla conoscenza. L'amicizia, il vero amico è quello che piange con te, il vero amico non è il compagno di un'ora, il vero amico è quello che arriva a donarti anche il suo stesso cuore. E ce lo spiega in queste righe Nino D'Angelo con l'amico. L'amico, questa parola che non parla niente, ma basta avere poche conoscenze e subito si prende una conferenza. L'amico ti ha da fare un patto di vita, l'amico non vuol dire un compagno di un'ora, l'amico ha da chiamare un'ora e non ha da cercare mai un favore. L'amico, allora sì, è un amico. E tu, sì sì, è un amico. Le presto buro cor. E tu, sì sì, è un amico. E tu, sì sì, è un amico.